E violate il po' con la Madone, proprio la Madonna, la Madonna, la Brobotone è sempre Non sai niente, non sai nessuno, non sai ma Gesù non è Dio Non è nessuno, non è Dio, non è Dio, è Dio, è Dio È Dio, è Dio, è Dio Non è Gesù, si fa fuorcesso, non so Figa E a tutte le sue seduzioni Questa è la nostra fede Grazie a tutti